Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai Ale! Ballaggia! Bello! Ufff! Bezguita! Buongiorno! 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 qua è di muoli quello io lo prendo io vai vai lo prendo lui io lo prendo dai dai i pedali esterni tocca i pedali piatti ma ci sono le radici non ci fossero ma sono sul dritto ma no ma perché ci sono le radici sono paura delle radici ma perché ci sono le radici ma perché ci sono le radici non ci sono le radici ma perché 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 ci sono le radici ma io l'ho presa mamma mia ormai ma è realmente sgusciosi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.